Buonasera, ben chiattats con Gnovis. Sono stati condannati al massimo dalla pena Wael Boulayed e Mohamed Rabi, i due cittadini marocchini responsabili dai omicidi di Marcella Boraso, copade dalla socchiase di Puar, dalla gnot Jenfri i 21 e i 22 di lui dal 2020. La sentenza di ergastul è stata pronunziata dopo 4 ore di chiamare di consei, confermando di queste maniere che il calveve domandato il pubblic ministeri di Pordenone Carmelo Barbaro par Rabi e dando une pene anche mo plui penze di ciò che gli era stato domandato par Boulayed. Che il di Marcella Boraso ieri è stato un omicidio particolarmente orrendo, con la femmine copade a colps di Marchiel dopo essi state tormentate e dopo avevi infine brusato l'appartamento. Un fantat di Couture di Sainz è stato fermato in tant che guidava una macchina a grande velocità dall'autostrada A4. Il Zovin, che chiaramente non aveva la patente, ha superato passanti i limiti anche una pattuglia dalla polizia stradale di Palme, che si è da orman mettude a Cori Daur. Dopo una serie di manovri pericolosi, gli agenti sono arrivati a mettersi di flanco alla macchina e hanno identificato il conducente. A colpa loro, la macchina si è fermata in miece alla strada, ma quando i poliziotti sono arrivati a un biodut che è sentato al volante, non gli era più il Zovin, ma il pari che in tal tempo aveva cambiato di puesto. Un trucco per altri dal tutto inutile. Gli agenti hanno fatto verbai per guide senza patente, guide senza vela maggioretà e consegne imprudente dalla macchina. E in più anche per la fermate pericolose e senza motivo dalla macchina in mezzo dalla strada, per un totale di quasi 4.000 euro. All'estate chiatat muart vie par l'agnot Dario Screm, il peschiador di Tarvis, cagliere stat dat par dispierdut non si risultar dopo che non gli era tornata a chiase e cui familiars che han clamati carabiniers di Pontebbe. L'om, cagliere da ura peschiata, li saghis dalla slizze, alla sbrissat in agheole con là dentro i colpi di un mal, alle finita al flum e non l'ha avuto sperancis. Il quarp è stato tirato su per più di 100 metri fino alla strada, dove è stata al fin recuperata. L'occupazione dal terreno pubblico per gli ambienti pubblici a Udin resterà gratuita fino ai 30 di giugno cuven, ma col prim di lui si scugnerà pagare un'altra volta la tasse e perché è stata fatta al comune un appello di bande della Confesercenti. I costi saranno dal sicuro più alti rispetto a che dal 2019, alla sclarit Marco Zorati, presidente della Confesercenti di Udin, o domandin di tornare a mettere la tassa e palus dal terreno pubblico poco per volte, con gradualità, domandando agli esercenti il versamento per tutte l'anno dome dal 50%. In caso contrario, la stagnade e può dare essi per da bon un'evore penze per tanti di loro. E sull'occupazione dal terreno pubblico si intigna il sindac di Udin, Pietro Fontanini. Colprendi lui cambiano le regole per cui occupa le strade delle città. Mi riferisco ridotte ai bar e ai ristoranti che oramai da più di un anno stanno occupando questi spazi in forma gratuita. La legge dice che il comune ha di farsi rimborsare per questa occupazione. Io so che il momento non è tan facile e quindi come sto studiante c'è tipo di tariffe applicate, probabilmente non domanderemo il 100% di quel che prevede la tariffa comunale, ma faremo un sconto per venire incontri a chi che svolge queste attività. Dopo se qualcuno a loro rinuncia allo spazio esterno, alle libere di farlo, perché ripete, col prim di lui si comincerà a pagare anche. Non sono grandi cifre, però questo contributo è dovuto, ripeto, per una legge da Stato e il Comune al tocca applicare. Abbiamo fatto tante a favore delle attività di ristorazione e continueremo a mostrare ad ogni questa categoria perché sono convinto che la situazione non è tornata come a pre-Covid e ci sono problemi per utilizzare
le capienze dei locali e soprattutto per dare serenità alla Int. Sarà restaurato il mulin di Vial Volontaris dalla Libertà a Udin. Il vie libere alle rivade dalla Zonte che ha destinato 115.000 euro alla valorizzazione della struttura per la mettuda in sicurezza e il restauri. Il mulin ha una testimonianza di gran valore storico e tecnico dalla Udin dal Vocen alla ditil sindic Pietro Fontanini e anche dall'importanza dalla rete di Rois per l'economia e dal territorio. Torna a metterlo in sesta al diventa dunque una maniera di salvare la memoria dalla nostra città. Il numero dei genitori che decidono di scegliere per loro figli l'insegnamento della lingua e della cultura furlane a scuole al cresce di continuo, un dato che è anche più importante se si tiene conto di un altro aspetto per noi relativo, che il numero dei frutti di scuole è in calo. A metterlo in evidenza è il presidente dell'Arlef, l'agenzia regionale per le lingue furlane, Eros Cisilino. Sentinlo. Marilenghe a scuole, i dati dall'ufficio scolastico regionale sono un'evora interessante. Perché? Sì, assolutamente interessante e entusiasmante, proprio perché siamo passati di un 76% a un 80% in po' science e quindi sin dalla banda giusta. E vi dico che stiamo percorrendo il sentire ecco, che hanno spartarà vers magari traguardi più importanti, quindi anche un plen riconoscimento. Bisogna soprattutto ecco, dare merito agli insegnanti, ma anche merito agli famiglie che hanno capito ecco, che l'importanza della lingua furlana a scuola possei un valore per i loro figli. E come spazi alla rubrica Gnovis dal Mont. Lis Feminis dal Fogolar Furlan di Milan e una rappresentante dall'Ent Friul Palmont hanno sfilato col costume tradizionale Furlan alla 93esima adunata nazionale dagli Alpins che è stata a Rimini domenica passate. Sono stati proprio loro, subito da dalle autorità locali, a vierzi la sfilata dalla sezione Chiargne, portando con braure il strisson in memoria di Maria Plotzner-Mentin. Medaglie di aura al valor militare e uniche femmine che ha avuto intitolate une caserme. A Anvier così il passaggio dall'Issis Puertadoris che fa in parte dal gruppo storico dal Museo della Grande Guerra di Timau, che hanno sfilato vestiti di neri cui pesan cosi in schene. Gli svot feminis dal Fogolar Furlan di Milan avevano sfilato per la prima volta con la strisson in tal'adunade nazionale dal 2019 dalla capitale lombarde. A Rimini è stata la prima volta dagli Portadoris Chiarnielis. Anime dall'iniziative di Rimini e Romana Gracco, une dagli svot protagonistis, nassude e vivude a Milan di genitori Chiarniei e niece di dos portadoris. Dopo che si è date di fa per mese, egli arrivate a superare le perplessità e a organizzare la partecipazione al corteo di Rimini. Sentinle. Sono veramente contenta di essere arrivata a portare le portatrici alla sfilata degli Alpins di Rimini per essere riuscite anche a far capire alla Int l'importanza di queste femmine che rischiavano la vita tutti i giorni per portare conforto, munizioni, tutto quel che avevano bisogno i nostri soldati al fronte. E vorrei sentire ringraziare tutti quanti, dal primo all'ultimo, per aver creduto in questa mia iniziativa e spero di riodici una Tian a Udin 2023. Grazie di cuore e mandi a tutti. Spostinsi come in Uruguay, dove è mettuto un calendario, un viore sior di avvenimenti per 100 anni dalla nascita di Pierpaolo Pasolini. La famiglia furlane di Montevideo ha intissuto una collaborazione col Centro Studi Pierpaolo Pasolini e ha creato ai 6 di mai alla Chiesa da Italians di Montevideo una mostre fotografiche con 3 conferenze a teme.
E domenica è stato fatto anche il gusta social, il prim dopo il Covid, prime occasioni di chiattarsi ad un paese socis dopo la pandemia. E anche per usgnot alle dut, o tornin a viodisi domani, buone serate e mandi.